Il risale è il mestre che fumi, comincia i dei giorni, finissi a mesdi, giri la vaia col moto furbù, vendi lì scio a soldi saù. O è il bimbo in giro, te chiede lì, bimbo in giro alla ora, o fa una piña di cardemina, se mi veni a me decomprar una balina. L'està dall'arabia di mie fratei, che hanno cominciato a sgagnarmi budei, la mia cucina che sta in via larga, la mamma già manca la targa. La mia zia ha dei gorgonzola, col di gomme, la fa la cassola, e il menono che il galangina, la chapa la gioca con la benzina. E il carletto stupido, e se fa un vestito con la capote, il menù è uto, più se piscinì, salta in ventura, manca i viti. La Maria che sta in la mia porta, la mamma già la ruota di scorta, e il tedesco ti slipper e sloffa, e la mamma già in un buco con tutto il cofre. Il mare sal di Carabinier, conti in buca i quattro porter, e sgagnava senza rispett, insomma il porter m'ha mangiato caimanet. A che ven che vende baci, il giappairo e tal me mangiare i raggi, in duncantunga e salvadur, conti in buca e radiatur.